cazzo che male Jeff parcheggia mannaggia a tutti quei sandi Jeff non ti parcheggia così però Jeff Che si pota al lavoro a Jeff Jeff ti sei dimenticato di levare l'etichetta fra Cazzo ferro E c'è scritto purple Scusate scusate Ti ho investito Arturo Ti hai investito? Nooo Cazzo Occhi di scusa o pesce muore Bello Cazzo hai fatto il beso della rana Oh Jeff Già meglio C'è Jeff Ciao bello Maia che male Ti è arrivata una lettera? No Una lettera? Sì una lettera sì bello Eh E' l'Inps Non ridere mentre la dici perché Eh sì A te la pangolo te lo dico dopo Ok Scusa bello non l'ho fatto apposta Oddio scusami Entrami in macchina con Jeff Che cazzo devi agli Jeff? E parliamone tutti Ah di pesce Ho fatto un ucce a saperlo Parlatele voi Parlatele voi Tranquilli Ok Pesce mi ha detto che posso affidarmi a te Sali Avevo un'idea io Un progetto di cui nessuno deve sapere nulla dei nostri Cazzo che figo i segreti Lo so solo pesce però Stavo pensando di trovare un camper E ogni tanto prendere e andare insieme O insieme a te o insieme a pesce Nel deserto A cucinare un po' di droga Cazzo che figo droga Sì sì Come hai capito Il signor White Jesse Pinkman Capito Ok che droga vuoi cucinare? Eh volevo Cioè pensavo a roba chimica Cazzo quella che piace a me Oddio Sì sì è per quello Oddio Così ne puoi anche consumare Ok Posso consumarla un po'? Molta spero Sì basta non tutta Perché poi dobbiamo venderla Solo un pochino Ovviamente nessuno deve mai scoprire di questo nostro giro Perché meno persone lo sanno meglio è Quindi solo tu e il pesciolino e io? Sì sappiamo solo noi tre di queste cose Quando non ci sarai tu vado a cucinarla con lui Ok Allora Dobbiamo comprare un camper Sì ciao O rubarlo Ce li hai i soldini? Sì Mi hanno detto che costa tipo Diecimila? Sì non costa tanto il camper Ok Sì ce li ho Andiamo a comprare questo bel camper Vediamo da mangiare mo' Ok Sì però poi ci servono le materie prime Chi ce le può dare? Eh non lo so Dovremmo chiedere in giro Sei un molestatore così Ok per quello ci penso io va bene? Ok E poi come hai l'intenzione di venderle? Chi potremmo venderle? Allora Eh se la droga sbala la comprano tutti bello Io non la compro La faccio io Tu la puoi usare Tu la puoi usare Ok Ci serve La materie prima E ci servono i contatti Un nudista Giusto Ma ci serve protezione bello Per quello ci serve Aziz No faccio un giretto? Voi dove andate? Io devo mangiare belli Sta morendo Va bene Ok andiamo Andiamo sopra a mangiare Eh no è chiuso è chiuso Andiamo spostiamo Vipo levati Dicevo Jeff Potremmo fare così 60% io e il venti Aziz E poi magari vi faccio dei regalini Migno Che cazzo sei Twitch Italia porco due Che ti prendi in lontana Perché comunque Aziz Non ha tutto questo rischio Ecco lui Dipende da quanto la vendi Andiamo in quella sulla spiaggia Andiamo su quello Ehi ciccio Già nostro è occupato Stiamo parcheggiando Occupato? Zio No Deve far scendere il brother No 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 Non era occupato No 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 Chissà Che burla Che burla Ma Cazzo Ti ha fatto una gag Più avanti Ehi Ok Soprata Ooooo La coglione Eh Ma Mi fa Ter pelo Mai fa Scusami No Scusami Ehi Scusami Bello Scusami No Il croccante No Ma qua si balla La fresca Cazzo Facciamo Di nuovo Un'altra Fosta Sei da fumare Bello Ciao Dius Ma come c'hai da fumare? Erduce, non Erdius Ciao Erdi Piacere, Muscolini Muscolini, piacerissimo Aspetti che le do la mano Piacere mio Ci mancherebbe Lei ha la faccia di un bel riccone Sì, ha molti soldi E' di famiglia Molto veloci Non ha senza, è un aggettivo Che è proprio non collegabile ai soldi Va bene Non mi ricordo più il nome di Fattone Io sono Jeff Ma puoi chiamarmi Jeff? Jeff, Jeff Ma hai dimenticato i capelli? Che bella Muscolini Era Allegro Ok, va bene Muscolini Va bene Quando si parla in tanti Magari è meglio Tranquillo Un balo invece di mettiti un balo Ecco Dategli vestiti a Jeff Jeff, Jeff, vieni qua Jeff, tranquilo Siamo amici Jeff, Jeff Non siamo Siamo noi Siamo noi Vieni qua Vieni qua No, non lo fa No, è di nuovo L'altra volta E chi è quello cattivo col fucile? No, no, non è un amico nostro Chi c'era il Borsone? È un coordinatore È un coordinatore Come cazzo Siamo la Borsone a Jeff Andiamo La Gangster Io ho 250.000 fischi Le ho vinte C'è un cazzo C'è un venoso No, non lo zucchiamo Ma come vieni qua che dici? Non mi ti dico a capire Jeff, te li tengo io Già che vai Ah, no, no Muscoli, no No, muscoli Italiani Non Perdonami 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 Che cosa? Sì Questa rabbina deve essere vinta Ricapitolando il piano Due macchine Ok Tratteremo Che cazzo fai? Una da due posti E una da quattro Ok? La macchina da due posti La guiderà a Sebastiano La macchina da quattro La guido io Ok Cerchiamo di seminare Più sbirri possibili La rifurtiva Ce la dividiamo in due macchine Non tutta Non tutta in una Ok Contrattiamo fino all'ultimo Le armi saranno L'ultima L'ultima risposta L'ultima risposta Sono le armi Cazzo Davanti a me Non vedo uomini Ma leggende Che oggi S'è nato nella storia Oggi noi Passeremo Perché noi Cosa facciamo Vediamo Cosa No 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 Io non voglio nessuno Bianca ragazzi Bianca la stiamo perdendo Andiamo Andiamo Ragazzi I nomi in codice Sborra l'Eno Sbancatore Io sono Venom Con chi devo Vedo una rottura del cazzo Ah gli facci i minchia Oh bianca I sui minchi Da stare muta Grandissima c'è sta buccata Abbastardura Abbastardura E' una donna italiana Che cazzo offendi C'era bisogno di far presente Italiana Non cambiava nulla Non cambia nulla Perché è una donna Tranquilla La sorrancia Di erba In una maniera Imbarazzante Cristo santo Non si possono apri I finestrini Sì bello Però adesso Me ne accendo una Ehi Cazzo ti punto Con la tanica Guarda Ci può pagare la benzina No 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 Non devi giocare Con la benzina Soprattutto se sei strafatto Jeff Non è una roba Non riesco a fare benzina Come si fa? Sì ma Arturo Magari quelli stanno già Aspettacce Ma Dici che se mi accendo una canna Davanti al benzinaio E prendiamo fuoco? Non credo sia la cosa migliore Andiamo ragazzi Andiamo il momento Oh ma ci siamo già? Ma questa stirata Questa è la Pacifica È normale Forza Mettetevi in ginocchio Voi due Bastardi di me Ma perché sono così? Ehi vecchiazzo Tira su le mani Ok Pronto Staggio Franchi arza ste cazzo le mani Non stavo a scherzare Merda Belli Sei attivata Grazie Eh non lo so Sei attivata Sì bello Che sei attivato? Tu dovete Non cittilo Jeff Forza franchi Vieni con noi Ti utilizzeremo come staggio Bravo vecchiazzo Ma come sei il mio nome? Bravo Vati E lì sta dando piano piano Lo strozzo Sei troppo lento Stronzo Muoviti C'è sto mette Sto Cristiano Su Stai capito Non sparare Il banchino Bene Jeff Quando manca Poco bello Da poco saremo milionari Non vedo l'ora di pippare Babba sul culo di Bianca Cazzo Chio bello Ragazzi c'è un problema Air 2 è scappato Come è scappato? Ho venuto una soffiata Air 2 è andato Nella centrale di pulizia Chi ha le pulizioni? Belli Mezzo milione Ma d'altro questo Buona bene A tutti I puliziotti Sono qua fuori Procedo con la contrattazione Mamma mia che bel fucile Gente Wow Beh c'è lei è uno scarso Lamenta E' più bello E' più bello suo Ok E' più bello quello lì Perché c'ha il mirino Mi state riprendendo? Specifichi Sono belli Ma già lo sanno Ma già lo sanno Non si preoccupi Ma già lo sanno Vabbè Vorrei fare una domanda Ok Semplice semplice Quanti ostaggi ha Un numero? Due Solo due? Abbiamo poche richieste Ok? Ma circoncise Allora Noi vogliamo scappare Quindi Noi non vogliamo Le strisce a chiedate Ok? Allora mi ascolti un attimo Mi dia due minuti Mi accerto che le strisce Non ci siano O se ci siano Le togliamo E lei mi dà un ostaggio Ok? Prima faccia parlare con i miei E poi Babbini Ok lo aspettiamo qui E non scappiamo A uomini Donne Bambini Maschili No bello Una donna Una donna Incinta Ok Vieni vieni Prendete la scrofa Mi raccomando Senza il mio via Bastarda Senza il mio via Non uscire Ti prego Vieni vieni Stiamo arrivando Stiamo arrivando Lasciate la tizia qua Al via del poliziotto Porteremo la scrofa Facco benedetta Parodini Pronto Devi stare in zitta Devi stare in zitta Allora Signori Al via del poliziotto Usciremo con la scrofa puntata Dividetevi per le macchine Scappate più che potete Non sono scrofa Stai zitta scrofa Questa bambatona Chiaro Aiuto Signori Ciao In bocca al culo Ciao Mario Aiuto Ciao Mario Non è così Io meno Bello Quindi stavo Ah quindi ma Se stiamo a tirà Sì appena ci dà il via Usciamo Muntando l'ostaggio E scappiamo Signori Aspetta che macchina Ti guida la macchina nostra Aspetta Macchina rossa Macchina a destra Quelli che vanno a destra Macchina a destra Io preferirei la destra Se non è un problema Non è un problema Non avevamo due Ok Grazie mille Ok Non è un problema Non è un problema Mi prego Lasciatemi Non è un problema Mi prego Mi prego Ok Ve ne vado Signorine Non si troppo Carmi Oddio Siamo morti Perché Arturo quindi tu porca puttana è un problema Sei zitto sto andando velocità apposta Sbora a sbancatori come procede Vai sbora bene Sbora lì tutti Sono qua davanti a te Jeff ma come sta andando da voi Non c'è ma bello Non ne abbiamo già più dietro Ma dove cazzo vai bello qua c'è un vicolo cieco Jeff facci sapere Facci sapere passo Stiamo per essere arrestati bello No no Jeff Facci il cannone Che migliori le prestazioni Perché cazzo vai Arturo Perché è una merda quindi ormai Yo belli Arturo fa schifo a guidare Ancora state Che stanno a seguire Aiuto belli Se non perdete i soldi vi prego Che cosa è successo Jeff Ho sarnutito bello Cazzo belli siamo morti Ragazzi tutto a posto Una merda bello sto guidando io Giambiero sai Fra poco verremo incarcerati molto probabilmente Ti voglio dire che Mi mancherete Mi mancherai tu Erlius Sebastiano no Sta guidando Jeff Quindi siamo letteralmente morti Perché avete lasciato la guida Jeff È fatto Stiamo urlando il suo nome all'impazzata Così che prendano solo lui Io bello avete da fumare Quindi Sì sì L'abbiamo sacrificato Ma che avete Ma che avete combinato In giro per la città Una Ferrari rossa Che porco di Te chiamo dopo Guardi ne è rimasta solo una Fermiamoci e spariamo Vai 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 Che sei ingurnata Vai destra Gira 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 non qui non c'è Un porco dio di niente GDSQ di Ocane Fermati Fermati immobile Fammi rientrare bastardo Entra Vai GDSQ fermati Fermati Vai qui Ma se lasciamo la macchina Qua scappiamo Sì Via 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 Andiamoci a cambiare Belli Io sono senza busto Che si fatto Ma come cazzo Ti sei vestito C'ho solo questi due outfit Non mi rompere i coglioni GDSQ eh L'hai smarpata eh Sei tu che non hai mai fiducia E mai stronzo Mai avuta brodi E combino una vecchia Bastardo